L'hai fatta quella? Sto riprendendo, più o meno sto facendo. Turiddu, vieni qua. Fai il cibo, turiddu. Turiddu. Turiddu, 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 turiddu. Turiddu, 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 turiddu. Che schifo! Che schifo, questo è un amico mio. Noi frati. Mamma mia quanto sei male. I nemali sono meglio dei cristiani, non sto a scordare mai. Ah, quello senza dubbio. Meglio un porco amico che un amico porco, non sto a scordare mai queste parole. Perciò un pezzo di porco. Procura a mia per far fuci. Perciò un pezzo di porco, sì. Ehi, ehi, ehi! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Oddio! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ma che sei scemo? Un bacio, un bacio Un bacio, un bacio Un bacio, un bacio Ah, un bacio ti mangia A cura a te, finiscila Questo per i frati Quale? Quale? Un bacio Ti ha fottuto mare in roba questa mattina Si un po E io sogno di uomo Che sei tazio E sta Ah, venga, venga Venga, venga Ah, un bacio Ah, un bacio Ah, dove Ah, abbiamo Lo faccio, lo faccio E' impettacolare è il pezzone che la stai a mangiare è il pezzone che la stai a mangiare poverino allora qualcosa ne vedo è bello